Non è una nave grande, signorina, e manco più uno stadio, ormai non è. È come la mirabile peprina, per chi viene da fuori come te. Badanza notto fatto, tutto a mano, e con i san pietrini per te, e io ci passo qui, tutti i giorni, da risentir sta musica che c'è. Allora, siamo di fronte a una leggenda, questo è un sogno che si realizza. Quando abbiamo proposto a George G.G.F, abbiamo detto come prima cosa, we have a dream, un po' come... Tu puoi cambiare la musica. Allora, che ne pensi di questa musica? Molto, molto bene, sono di vostro intervento, chiede di sentire un po' come le caratteristiche. È una persona deliziosa, di solito, no? Le persone così hanno le caratteristiche più belle, l'invita, l'intelligenza, la capacità di vedere più profondamente. Giorgio ce l'ha tutte. Mi confonde questo. Ce l'ha tutte. Sono rosso, si vede che sono rosso. Poi io penso che ci siamo voluti bene subito. È stato una cosa... È stato un bel Maurizio. Sì, è vero. È vero. È vero. Che bello. Il nostro Marcello Zini ha la chitarra, chitarrista eccesso. Senti, ma che ne pensi comunque di queste canzoni, di questo repertorio che ne pensi? Ma onestamente penso che è un repertorio enciclopedico, in realtà, perché c'è un po' tutto. C'è dentro la tradizione, c'è dentro la tradizione sia italiana sia, se vogliamo, presa dagli Stati Uniti, perché c'è tanto jazz, ci sono tanti ritmi particolari. E quindi è veramente enciclopedico nel senso che c'è tutto. Credo che sia un tassello che mancava al momento. E penso... Non so perché, ma penso di avere ragione. Bravo. Noi pensiamo, speriamo che tu abbia ragione. Noi pensiamo che tu abbia ragione. Io te la auguro. Grazie. Ed è stato bello anche l'incontro umano, penso, no? Io ho ben... L'incontro tra di noi, è un bel incontro. Assolutamente sì. Due nuovi amici che sono felicissimi di avere. Che bello. Anche noi, tantissimo. Anche noi, tantissimo. Sono domande fantastiche, mi diverto tanto da morire. Siamo dicendo che a Legend, mica... Mica se scherza, non l'ho capito. A quanti premi stai, Gioge? 7, 8, 9. Dice, basta con questi premi, troppo. Io voglio suonare e non voglio essere intervistato. Esatto, esatto. E quindi adesso abbiamo già finito l'intervista perché lui vuole suonare. Solo suonare. Basta, non vuole, non vuole parlare. Andiamo a provare. Brava. E c'ha ragione. Ha già detto, le canzoni sono belle, si divertono. Basta. C'ha ragione lui. Benito qua. Andiamo a suonare. Ciao. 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 Dancin' with me, dreamin' with me Music will turn your breath on Now take my hand and swore to the end Till you can get off the stars Dancin' with me, dreamin' with me Dentro' il cicchio dell'eterita Music will bring the turn to ring To a night, to a night Music will bring the turn to ring